figlia della pastiglia sienta a me eh, pigliatelle, ma ci pensi tu cosa cazzo di tu ero per due secondi che s'hanno arrivati già cominciano ad arrivare bollette fino a messi, derivati hai capito, bond argentini tutti, si fanno i capelli anche gli extraterrestri si, si, mi ricordo se ne tornano immediatamente anche perchè poi è una scusa buona perchè se si fa a mettere al governo che esistono, qualsiasi cosa lufo, lufo è di quando usi lufo, lufo sai che, qualsiasi cosa è stato la nera, no, quando è stato lufo con un giuro un po' a papi non posso giuro è necessario figlia della pastiglia sienta a me musica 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 musica